in questa notte la più languida dell'anno il termine della luna è giallo senza luce l'aria è morbida il gufo non ha che una nota il ciliegio fiorito è una nebbia sui boschi il suo profumo indovinato appena si muove nel pensiero nessun insetto è desto poche foglie non si dorme nell'arco degli alberi il sangue fermo indifferente il volto non duole né trasuda macchia nella bocca e riarsa ora l'amore potrebbe intrecciare giochi e nulla turbare la piena ottava del suo corso